La macchina che accelga, si mette sul lettrino dell'aeroporto dove avrà lo stacco, parte piano per Assis AOM in linea con quelli della seconda fila, ma non è una novità. La macchina li lascia, si scadena la lotta per la conquista della miglior posizione, partono Piuma d'Amore, Perla d'Ansolo e Paltrove K. I tre insistono, con Perla d'Ansolo, che potrebbe essere la prima ad esistere, dopo 300 metri Perla d'Ansolo desiste, si accoda a Piuma d'Amore e lascia l'esterno, Paltrove K. Questi primi tre sullo slancio hanno preso vantaggio a Preti Gal Dvm e Palaia, poi gli altri. Passa, dopo 400 metri, Paltrove guida avanti a Piuma d'Amore e Perla d'Ansolo. Le tre in fuga precedono Preti Gal Dvm, Palaia, Preti Gal Dvm ACR, Placidaz e Perla d'Ansolo. Ora, dopo 700 metri, sfonda Piuma d'Amore, che riassume l'iniziativa superando Paltrove, poco più di un minuto i primi 800 metri. Un ritmo notevole, imposto dai primi due che si sono scambiati la posizione e i cavalli vanno a completare in questo momento il primo chilometro. Piuma lo passa in 1,16, ma dalla terza posizione Piedro de Muro sposta e muove Perla d'Ansolo, che supera Paltrove K, che cede definitivamente. Perla si mette in seconda posizione davanti a Preti Gal Dvm, che anticipa nella risalita a Palaia. In terza consiglia dal fondo del gruppo prova a venire davanti anche a Preti Vuman ACR, metà della piegata conclusiva. Con Piuma d'Amore in vantaggio davanti a Perla d'Ansolo, Preti Gal Dvm e Palaia, questi i primi quattro. Con in quinta posizione Preti Vuman ACR, che è un po' lontano dalla testa, sbaglia Palaia all'ingresso della dirittura. Piuma d'Amore sembra quella dei giorni più belli, Piuma d'Amore è Perla d'Ansolo in lotta, Perla d'Ansolo prova l'attacco. Ma Piuma d'Amore è quella dei giorni belli, Piuma d'Amore, facile, da un capo all'altro. Mentre nella volata per il secondo posto, Preti Gal Dvm precede Perla d'Ansolo. Poi Preti Vuman ACR Placidaz, questi i primi cinque sul traguardo, 1-2-4-8-9. I primi cinque, 1-2-4 la trio di questa quinta costa. Piuma d'Amore, Massimiliano Monte al training, ai colori e alla guida della sua Piuma d'Amore, 8-69 al totalizzatore nazionale per Piuma d'Amore, un'erede di Fagliaro S e Do It Wise.